Sono italiana, siciliana e vivo a Catania. Mi sono truccata, mi sono fatta i capelli, come si suol dire, mi sono messa le collane di mia mamma, una maglietta raffigurante un quadro di mia mamma, per darmi un tono, perché quello che sto per dirvi, il tono, non ce l'ha, ossia ce l'ha, ma è molto triste. Io vorrei spiegazioni, non aggiungo commenti e spero di togliere gli aggettivi li voglio togliere, perché gli aggettivi, i commenti, li farete voi i commenti, me li darete voi gli aggettivi. Racconto l'accaduto. In seguito alla morte di mia madre, due cose belle al mondo, amore e morte. Diciamo questo. Quindi io sto godendo di questa cosa bellissima che è la morte di mia madre. Ebbene, sto soffrendo in una maniera che io non avevo previsto. Conoscevo benissimo l'amore che io avevo e ho per mia madre. Sapevo che avrei sofferto, ma non pensavo che mi devastasse in questo modo. Sfondo una porta aperta per chi ha perso la mamma, lo so, molti si identificheranno con me. Però io voglio spiegare questo. Io ho paura, perché sono un'attrice, ho molti impegni, sono un'attrice, diciamo, mediamente conosciuta, mediamente largamente amata, mi vogliono bene, diciamo, molte persone, altri non so. Non sono perfetta, quindi ho bisogno di fare show business. Eccomi qua. Posso io portarmi questa entità che è la mia anima, che in questo momento è diventata un'entità viva, ma un'entità, portandomi questo dolore immenso ovunque, in ogni angolo, in ogni intercapedine di questa vita, di questo momento che sto passando. La vita continua. Per favore, non lo voglio sentire. Ah, ma aveva 92 anni. Per cortesia, non ce n'è età. La vita continua. No, la vita, una specie di vetazza. Una pensa che vive, no? Eccomi qua con la giacca firmata. Cosa mi è successo? Ho paura di questo malessere e penso, mi voglio fare aiutare da uno psicologo o psicologa. No, non se ne parla di psichiatri, perché io non faccio terapia, non sono, grazie a Dio, schizofrenica, lo potrei diventare. Non ho motivo di andarmi a impasticare, anche perché io ho bisogno di tenere la memoria lucida, la memoria attiva. Non posso andare dallo psicanalista, con tutto rispetto per questa categoria, ma so cose lunghe. Questi gli psicanalisti sono dei prostituti del cervello, cioè questi per soldi te curano il cervello parlando, facendoti parlare a lungo e a un'età opportuna. Allora, non rimane altro, ai quali credo di più, che andare dallo psicologo. Cosa fa lo Stato? Mi dice questo: vado al consultorio pubblico con tanto di ricetta del mio medico, dicendo, poiché ha dei problemi così di squilibrio un po' per una sofferenza in seguito a un lutto grave, chiede la visita e i colloqui con lo psicanalista. Il centro medico di Catania, chiamato igiene mentale, pensa che igiene mentale. Chiamatelo che il posto per pazzi furiosi, quelli medi o così non ne hanno diritto. L'igiene mentale mi dice che siccome io ho 70 anni, quest'anno ne faccio 71, non ne ho diritto, e mi trasloco in un altro ufficio di pertinenza di questi argomenti, sempre a Catania. Mi reco,
telefonicamente mi reco in questo ufficio. La conversazione è stata molto lunga, non posso stare qui a fare una mini fiction ora con voi. L'accorcio. Questi mi rispondono: noi qui curiamo quegli affetti di Alzheimer assolutamente diagnosticata. Lei non mi sembra che ha l'Alzheimer. No, io in questo momento ho l'Incazzheimer. Beh, dopo mi è venuta, dopo. Dice, perché noi superati i 70 anni non curiamo le persone che stanno così, che stanno piangendo, che c'hanno magari, non io no, attenzione, io no, ma ci sono quelli che sono a rischio di suicidio. No, io di questi problemi non ne ho, perché io mi devo godere i miei nipoti, una fa l'artista, l'altra è una donna splendida che vuole fare la docente, io mi devo godere sta vita senza mia mamma, con la quale, apro e chiudo una parentesi, ero in simbiosi, litigavamo, sì, ho sensi di colpa, ma ero in simbiosi e vivevo con lei da 20 anni. Io ero una bambina e lei una bambina, eravamo due bambine che ci facevamo reciprocamente da mamma e figlia. Questi mi dicono che non mi si può curare perché io avevo 70 anni. Allora, siccome gli ho fatto simpatia all'inizio della conversazione, poi penso che mi odierà, via del tutto eccezionale, io potevo simulare che ero rincoglionita dall'Alzheimer. Io nei libri io voglio avere un atteggiamento serio nei confronti di questa malattia. Insomma, devo far vedere degli squilibri d'Alzheimer. E allora lei, in casi eccezionali, mi faceva fare questa cura psicologica di cui io ne ho pieno diritto, dovrei averne pieno diritto, anche se sono vecchia decrepita, mi facevano fare questa cura, inventando che io ero a rischio, ero quasi con l'Alzheimer. Attenzione, certo, io avrei potuto accettare, pazienza, questo ripiego. Fra 8 mesi. Il colloquio, l'appuntamento era fra 8 mesi. Io gli ho detto, io non sono un caso da suicidio, ma quello che lei sta facendo per alcune persone di 70 anni che chiedono aiuto è un'istigazione al suicidio. Evviva la vita, evviva l'amore, evviva mia mamma, evviva tutte le mamme. Vaffanculo, lo